Buongiorno! Ciao ciao! Non mi ricordavo tutti questi tornanti, cilindaccio Amici del canale, buongiorno Finalmente siamo ritornati in moto con questo bellissimo sole Ma oggi è giornata di cambio gomme Ci procede lungo questa bellissima via a Cavenago Brianza Bellissima perché dal lato sinistro ci sono le montagne innevate Dal lato destro invece assolutamente nulla Ma che me stai coglione? Bene ragazzi non ho idea di quale paese sia questo Girare in settimana ragazzi è un doppio vantaggio Quello di non incontrare troppo confusione A parte qualche camion che è inevitabile visto che è un giorno lavorativo E la seconda è che non si va a lavoro Appena superato a Erba Adesso ci riviseremo verso Asso, Canso, quella zona lì Il circuito dell'Ario È un ottimo percorso per iniziare la stagione Dove i primi chilometri posso dire che queste Meridian della Dunlop Vabbè fanno il loro lavoro Sebbene non abbia ancora totalizzato troppi chilometri Per poterle giudicare Devo chiaramente ancora prendere quella confidenza necessaria Per poter usare un po' di più Però per ora mi sta permettendo di fare Quello che più o meno facevo prima in queste stesse condizioni E voglio provare a superare il trenino Ma sembra che mi venga addosso Oh, sto lasciando il trenino alle spalle Brava Ambra Ah, le spalle un cavolo, è proprio qua di fianco Via via Strade, i panorami dell'Abrianza Mi ricordano tantissimo Bergamasca Ed ecco Canso 16 gradi La stazione dei vigili del fuoco di Canso Ed ecco qua il famosissimo bivio per il pian del Tivano E la colma di Sormano Ci sono 5 chilometri Scusate, questa piega non la posso perdere Più di una volta tiravo dritto Perché preso dalla grandissima foga Di fare quelle bellissime curve Ho sbagliato più di una volta Invece è la direzione giusta È questa Quindi ho disattivato il navigatore Che oggi mi sta facendo impazzire Ma vabbè, ma del resto non l'ho impostato molto bene Ho fatto un po' le cose di fretta Ora, testiamo queste belle gomme Però sempre con la massima cautela Perché sono tutto sommato Nuovissime Ma lei è fuori di testa Che cazzo viste No, generale C'è tutto sommato una ciolla Sono nuove E mo' le ho messe Non mi ricordavo tutti questi tornanti Accidentati Sinistra a piano il tivano Che figata Ecco la discesa dalla colma Madonna quanti ricordi Quando ancora avevo la gemma In gennaio o in febbraio Comunque in pieno inverno C'era la neve Che mi accompagnava lungo tutto il percorso Sì, credo qua Avevo fatto la foto sotto il cartello Pian del tivano Non ti muovere Gemma, eh Ecco Ambra che dice Oh, ho bisogno di benzina Abbiamo bisogno tutti e due di un po' di benzina Ambra, io ho una fame A benzo sta finendo Sembrerebbe molto chiuso Peccato Ed ecco il piccolo ramo del lago di Como Piccolo, mica troppo Adorno Chi riconosce? Una tavola Non tira un filo d'aria Che meraviglia Il lago di Como ragazzi È sempre fascinantissimo Ti ritorno a Milano ragazzi Fine del giro Gomme collaudate Giro fantastico Anche se breve Ma per aprire la stagione va più che bene Amici del canale È finito il giro Proprio qui Al barco giochi Che in un filo di小lie Al barco giochi Proprio qui Grazie per la visione!